Allora, signori, innanzitutto grazie a tutti per essere venuti qua stasera. È sempre bello vedere gente a questi nostri eventi. Allora, cominciamo il 2026 di GDA Emilia Romagna con un format un pelino diverso dal solito, perché i Dev Talk classici che abbiamo fatto finora erano, come dire, persona sul palco che faceva una presentazione, raccontava cose, e abbiamo deciso di cambiare un pochino il format perché secondo ci abbiamo ragionato un po', e secondo noi il format, chiamiamolo intervista, che poi intervista non è alla fine, perché alla fine è come se fosse una chiacchierata tra amici, una di quelle che in inglese si chiama fireside chat, quindi una chiacchierata tranquilla, sia molto utile per, sia il format migliore per raccontare certe storie, per raccontare cose e via dicendo. Cominciamo quindi l'anno con Marco Amadei di Corvo Studio, che è uno studio del nostro territorio, che appunto adesso ci racconterà un po' della loro storia, cosa hanno fatto, cosa non hanno fatto, e speriamo che quello che Marco vi racconterà vi possa intrattenere, vi possa essere utile, perché comunque ovviamente parleremo di tante cose, parleremo della loro storia, parleremo di come hanno trovato, una nicchia in cui buttarsi, e questo gli ha permesso appunto di avere poi successo sulle varie piattaforme. Parleremo di un po' di cose durante questa ora di conversazione. Allora, io proverei a stare seduto, perché se devo stare un'altra ora in piedi io sono vecchio e non ce la faccio più, quindi se non ci sentite ce lo dite e ci alzeremo. Allora, Marco, buonasera innanzitutto, grazie per la tua disponibilità per essere venuto. Io ti chiederei inizialmente quindi di raccontarci un pochino la tua storia, la tua formazione, come è nata Corvo Studio. Ok, grazie Fabio. Buonasera a tutti. Io sono Marco Amadei, appunto sviluppatore di EasyRed 2 e fondatore di Corvo Studio. Oggi siamo in 12 nel team, però ho iniziato da solo, senza team, senza budget, e mi ci sono voluti appunto circa 10 anni per arrivare a fare quello che vedete nello schermo, cioè EasyRed 2. Tu quanti anni hai, Marco? Io ho 27 anni. Quindi hai iniziato molto giovane. Ho iniziato molto presto, ho iniziato alle superiori, dove ho studiato programmazione informatica, e con delle competenze che ho imparato in modo autodidatta di modellatore 3D ho provato a fare qualche piccolo progettino, tra cui il prequel di EasyRed 2, quindi il primo EasyRed, e successivamente una serie di altri progetti, tutti fatti in modo autonomo, senza budget, quindi era il mio tempo che investivo mentre studiavo, mentre facevo altro, nel fare dei progetti, nell'imparare quelle competenze base che mi potevano essere utili per fare dei piccoli progetti. I progetti si sono susseguiti, con un progetto finanziato quello successivo, poi quello successivo, ho magari inizialmente a una certa iniziato a pagare piccoli collaboratori, voice actor, cose molto spot, finché con l'uscita di EasyRed 2 finalmente c'è stata una bella escalation. EasyRed 2 ha iniziato a vendere molto bene e il budget è cresciuto fortemente, e appunto negli ultimi 5 anni circa sono passato da essere ancora da solo a gradualmente integrare delle persone nel team e ad arrivare a quello che facciamo oggi, con 12 persone che mi danno una grossa mano nel portare avanti questo enorme progetto. Che sono, come appunto mi raccontavi, poi voi siete uno studio totalmente remoto. I tuoi collaboratori sono sparsi in giro per il mondo. Esattamente, questo perché la maggior parte di loro sono ex modder o fan del gioco che avevano dei talenti che nel tempo si sono proposti, magari uno sapeva fare il modellatore, uno sapeva fare l'animatore, e quindi con il budget che c'era sul momento, quando c'era, si accettava possibilmente appunto di fargli fare delle commissioni di prova, e quando finalmente c'era il budget per integrarli più con più continuità nel team, se appunto le persone erano giuste per dare una mano nel progetto, molte di queste persone sono diventati membri del team. Questo ha aiutato molto, soprattutto per il fatto che, essendo un progetto molto di nicchia, infatti questo è un simulatore per la seconda guerra mondiale, è un gioco che forse gioca un giocatore su 1000, serviva che nel team ci fosse gente che conoscesse il genere, sapesse i modelli a cui lavorano, che i modelli a cui lavorassero fossero storicamente accurati.
quindi serviva gente che fosse appassionata al progetto e prelevare questa gente dalla community, da gente che era fan e aveva dei talenti, è stato fondamentale per costruire il nostro team. Ovviamente questa cosa qui ha portato al fatto che la maggior parte della gente che si proponesse non fosse gente di Faenza, da dove vengo io, ma fosse gente dall'America, dall'Asia. C'è soltanto un'altra persona che viene dall'Italia ma abita in Sicilia, quindi non è proprio di fianco a casa mia, ecco. Quindi voi fondamentalmente lavorate su più fusi orari, quindi poi alla fine ovviamente essendo dall'America all'Asia, cioè i momenti poi di contatto comunque di organizzazione sono, diciamo, magari al mattino presto con quelli che stanno in Asia, Sì. e la sera sul pomeriggio tardi con quelli che invece stanno Sì, negli Stati Uniti. quando capita di dover fare dei meeting tutti assieme, qualcuno si deve sacrificare, qualcuno si sveglierà presto, qualcuno andrà a dormire tardi. Di solito il fuso orario più comodo è il nostro, perché certo, siamo a metà tra l'Asia e l'America, e quindi io sono quello a cui mi va bene, però quelli che stanno in America si devono svegliare presto e quelli che stanno in Asia dopo cena attaccano al meeting. Cerchiamo ovviamente di farne il meno possibile e magari più a separarli con meeting Europa-Asia o meeting America-Italia. La domanda che viene spontanea è, che poi è, diciamo, una delle questioni che chi apre uno studio, chi vuole fare un videogioco cerca sempre una risposta, è come hai scelto il tipo di prodotto da fare, quindi perché un simulatore di guerra, un simulatore di seconda guerra mondiale, cosa ti ha portato a fare questa scelta e poi come è avvenuta l'escalation, quindi come hai fatto a trovare il pubblico e poi come hai fatto ad espanderlo. Una domanda un po' complessa, però Certo. merita una risposta complessa secondo me. Certo. Easy Red 2 ovviamente è una scelta strategica basata sul fatto che esisteva un Easy Red 1, quindi dei dati, quanta gente aveva giocato al primo gioco, quanta gente apprezzava il genere, eccetera. Mentre Easy Red 1, che è stato proprio il mio primo progetto fatto mentre studiavo, era molto più basato su qualcosa che piaceva a me, quindi shooter della seconda guerra mondiale, un po' ispirati ai primi Call of Duty, i primi Medal of Honor, ma fatti a modo mio in qualche modo, nel senso che volevo qualcosa di più libero, meno lineare, meno tunnel come erano quei generi, e secondo me il fatto che il gioco è andato bene era anche proprio questo, che si differenziava un po' da quei generi. Stava in un'epoca dove la maggior parte degli shooter in realtà si stavano spostando sul multiplayer, 2015-2016. Sono dell'epoca di Call of Duty, Esatto. del boom di Call of Duty, quindi. E Easy Red 2 portava uno shooter, Easy Red 1 portava un po' involontariamente, perché ripeto è nato come un progetto che piaceva prima di tutto a me, però ha catturato quasi per caso l'attenzione di molta altra gente, evidentemente, che cercava uno shooter moderno, cioè in un'epoca moderna, con un programmatore che ancora ci poteva lavorare, poteva rispondere ai feedback, aggiungere funzionalità, ascoltando la community, però in un'epoca dove non tantissimi giochi stavano più facendo quella formula. E comunque Sì, anche perché poi erano giochi con un budget totalmente fuori dalla norma. Cioè. Sì. E secondo me ha funzionato il fatto che colmava una nicchia che ormai non era più tanto ascoltata, e ha aiutato tanto il fatto che c'è stato tantissimo contatto con la community fin dal primo Easy Red, e poi non è stato un successo stratosferico il primo Easy Red, l'escalation appunto è venuto con il secondo. Sì, ma infatti è quello il discorso, cioè nel senso, poi dopo tu hai visto con Easy Red che ci fosse una community, Esattamente. e a quel punto poi la community si è buttata a pesce su Easy Red 2 e ha portato altra gente. Esattamente, quando abbiamo deciso di fare il secondo c'era finalmente le risorse, il know-how per prendere quello che era stato fatto prima e rifarlo per bene, sapendo che peggio del primo non poteva andare. Poi il primo, dico peggio nel senso è andato bene, però non sarebbe stato un progetto adatto a far sopravvivere 12 persone del team come al secondo, al massimo sarebbe rimasto un progetto one man developer. Quando è che è cresciuto poi il team? Cioè qual è stato il momento in cui tu hai deciso ok, mi serve che ci siano più collaboratori per portare, cioè quando voi l'avete lanciato nel 2021 eravate già in 12 o questa crescita è poi avvenuta dopo? Quando il gioco è uscito ero ancora da solo, proprio il budget è stato praticamente sollevato dalle vendite in early access dei primi mesi, poi dal primo DLC, è stato molto graduale. Magari il primo anno ho iniziato le prime collaborazioni, il secondo anno 2 o 3 persone sono entrate nel team, fino a un anno fa eravamo in 6, cioè è proprio esponenziale il modo in cui la gente si è unita al team, ma il primo anno di sviluppo fino al giorno della pubblicazione stessa di fatto ero da solo.
Il gioco allora adesso è disponibile ovviamente su Steam, dove sappiamo, cioè essendo un gioco molto PC-like, dove mi dicevi anche prima, è la piattaforma su cui vende di più, mentre le console su cui è disponibile sono... Tutte. Quindi- Switch, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series. E tutti i porting sono fatti internamente. Tutti i porti sono stati fatti interamente, anche quelli in modo molto graduale, non tutti fin dall'inizio, perché ero da solo, le risorse per farlo non c'erano, però una volta che il gioco è uscito, proviamo a fare il porting su Switch. Già avevo un dev kit, già avevo lavorato a progetti su Switch tra Easyred 1 e Easyred 2, dove ho fatto altri progetti, quindi il nuovo un po' c'era. Poi è uscito su Switch e l'anno dopo proviamo a farlo su Xbox, l'anno dopo ancora proviamo a portarlo su PlayStation. Il team esattamente a livello di figure, cioè ci hai detto che sono 12, ma quanti sono i programmatori, quanti sono i grafici, c'è un game designer, com'è composto? Allora, io sono l'unico programmatore e questa cosa aiuta tantissimo perché da feedback a update non ci sono di mezzo grosse pipeline a cui passare, sai, è molto diretto e questa cosa aiuta molto secondo me. E principalmente ci sono dei gran modellatori per le uniformi, per i veicoli, per le armi, per gli edifici, chi fa cose un po' più generali, chi fa il rigging e basta, eccetera. E abbiamo un sound designer, 2 level designer che principalmente fanno le mappe e le missioni, e un animatore e un ragazzo che supporta con il marketing, con i contenuti short su Certo, YouTube, su eccetera. YouTube, TikTok e queste cose qua che ovviamente al giorno d'oggi sono fondamentali per riuscire a, come dire, a portare avanti le vendite e a far aumentare la community. Quindi diciamo che la tua roadmap, come di nuovo mi spiegavi prima, tu sei uscito in Early Access nel 2021, poi pian piano sei arrivato alla versione 1.0 e dopodiché sono usciti una serie di DLC. E adesso diciamo racconto un pochino quella che è stata la roadmap e poi eventualmente, cioè, come pensate, se già ci sono dei piani per evolverlo, cioè se pensi di continuare ad andare avanti con questo prodotto, perché alla fine voglio dire è un prodotto che ha una vita che comincia ormai a essere, però diciamo ad avere i suoi anni, però ovviamente se continua a vendere bene ha senso continuare a supportarlo e continuare a dare contenuto a una community, soprattutto se poi la community può aumentare. Certo, beh, guardando molto ai competitor, secondo me c'è ancora possibilità che il gioco raggiunga il doppio di quello che ha raggiunto finora, nel senso che guardando altri simulatori, altri giochi più dal passato, o comunque che esistono ancora oggi, eccetera, quante sono le vendite che hanno fatto, giochi simili a In Target, non penso a ovviamente Call of Duty che magari Sì, vende ma 100 quelli milioni poi di sono, copie. non ripeto, quello è una come Chiaramente. dire, è una, cioè se dobbiamo fare dei nomi, chi vedi come competitor, cioè di giochi usciti negli ultimi anni? Allora, usciti negli ultimi anni magari ci possono essere un Let Loose, un po' Scriptum, però già quelli è difficile che raggiungeremo lo stesso risultato, almeno con Easyred 2, per ragioni tecniche, di limitatezza ancora comunque del team e di cose che dovrebbero cambiare sostanzialmente. Isonzo lo vedi come competitor o è una cosa... Isonzo non conosco tantissimo, ecco, diciamo, come è andato le loro vendite, eccetera, però a livello di sviluppo e a livello di team interno, eccetera, è possibile che sia molto simile come dimensione del team, know-how, eccetera. Io penso che il nostro gioco possa raggiungere il livello di vendite come fu un capo stipite del genere alla seconda guerra mondiale, come fu Call of Duty World at War su PlayStation 3, che non ha fatto un numero di vendite eccessive, però è molto in target con il nostro pubblico, che sono persone che gli piace molto l'accuratezza storica. E è possibile che in futuro, quando il gioco sarà stato spremuto del tutto, diciamo, passeremo a fare qualcosa che è molto simile, perché appunto è quello che sappiamo fare, ovviamente. Però poi va anche detto che in realtà probabilmente tu hai creato una specie, chiamiamolo di framework, che ti permette già con la struttura attuale di bene o male creare contenuti, certo, di non reinventare la ruota, di qualsiasi tipo, perché alla fine, come dicevi prima, l'ultimo DLC è ambientato in Ungheria, ci sono DLC ambientati in altre zone del mondo, cioè quindi tu alla fine, se il tuo obiettivo è riprodurre determinati periodi della seconda guerra mondiale, sì, non ti dico che hai contenuti quasi infiniti, ma poco. Certo, io parlo appunto di numero di vendite del gioco vanilla, perché il gioco c'è il gioco base che costa 8 euro e poi c'è ogni DLC che ad oggi costa ognuno 6 euro, sono 4 in tutto, e noi ad oggi stiamo lavorando al quinto. Ovvio, le vendite del gioco base, magari il numero di persone nel mondo che potrebbero essere interessate a questo genere finiranno una certa, magari raggiunto il doppio delle vendite del gioco base e si finisce. I DLC è possibile che si possa continuare a lavorare più a lungo, perché comunque finché qualcuno che ha comprato il gioco base
vuole vedere nuovi contenuti è possibile dargli nuovi contenuti. Quindi lì il limite dipende più sul quanto riusciremo a non rendere noioso il gioco dopo che un giocatore ha giocato 100-200 ore, ovviamente, perché magari il DLC può attrarre, però se uno è stufo del gameplay non venderà. Però ad oggi, diciamo, conviene ancora continuare a lavorare su questo progetto decisamente, sia nel gioco base per cercare di raggiungere nuovi giocatori, sia nel DLC per provare a finanziare il gioco anche base tramite gente che già possiede il gioco ed è già fan accannita ed è pronta a comprare nuovi prodotti. Il gioco è, come appunto vediamo dal trailer, sia single player che multiplayer. Quindi voi comunque con un gioco dal prezzo veramente basso garantite quante ore di gioco? Mi parlavi prima di un numero... Beh, i giocatori... Cioè il giocatore medio quanto gioca tendenzialmente? Non ho una stima precisa, alcuni giocatori che sono nel nostro gruppo di Discord so che hanno giocato migliaia di ore. Il gioco base, se uno volesse giocare ogni singola missione da ogni fazione, perché essendo un simulatore di grosse campagne uno può giocarlo dalla fazione che invade, dalla fazione che difende. In tutto ci sono 150 missioni, dopo 5 anni di sviluppo i contenuti sono diventati un bel po', quindi almeno 50-100 ore di gameplay per giocare tutto una volta sola ci sono. E poi c'è il modding. Alla gente piace giocare mod, giocare missioni fatte da altri utenti, c'è a chi piace fare le mod e quindi spendere del tempo nel fare contenuti per altri. Per qualcuno che veramente vuole scavare il più possibile in questo progetto, sia da giocatore che da modder, può giocarci veramente migliaia di ore, finché il gameplay non diventi troppo ripetitivo, sostanzialmente. Allora, stavo pensando un attimo se ci fossero delle altre domande relative al gioco in sé prima di passare poi appunto alla parte un po' più tecnica, organizzativa e via dicendo, però magari sul gioco ci torniamo dopo. Dal punto di vista organizzativo diciamo che come organizzi la tua giornata lavorativa, poi soprattutto considerando, come dicevamo prima, che il tuo team è un team che spazia tra vari fusi orari, perché chiaramente appunto quando eri da solo, portavi avanti tu la cosa, adesso cominciando ad avere collaboratori chiaramente devi organizzare le cose. Io, come dire, da project manager ti chiedo appunto come organizzi il tuo team, come viene organizzato il lavoro. Beh, questo è cambiato tantissimo nel tempo. Sto cercando di imparare a delegare molto, cioè tutto quello che posso ad altri membri del team, a eventuali anche futuri membri del team, perché ad oggi mi occupo ancora tanto di fare cose che non sono esattamente il mio campo. Mi capita ancora di fare della modellazione, mi capita ancora di dover integrare delle cose dentro l'engine. Io nasco da programmatore, è la cosa che so fare meglio, mi piacerebbe principalmente fare quello, eventualmente gestire il team, gestire le vendite, gestire la parte commerciale, certo. Però il gioco poi... Però il giorno è fatto di 8 ore. Il giorno è fatto di 8 ore e a me piacerebbe lavorare a quello che mi piace fare, quello che so fare. Polisciare il gioco, aggiungere nuove funzionalità, eccetera. Ad oggi sono proprio in una fase dove sto cercando il più possibile di insegnare al team a prendere in mano la parte che sta tra me e loro, cioè come posso fare sì che il mio codice lo applichi ai tuoi modelli così che il carro armato si muove, si spara. Fino a ieri ero io che lo facevo, te mi davi il modello, te il modellatore mi davi il modello, io lo preparavo in modo che funzionasse. Sto cercando oggi molto di investire il mio tempo nel insegnare ad alcune persone specifiche del team a fare loro questa parte in modo che ho più tempo libero per... Perché poi appunto, come mi dice, cioè, tutte queste persone alla fine sono artisti veri e propri, magari non sono dei technical artists, quindi non hanno delle skill che li portano un pochino più verso la programmazione, quindi poi a fare il lavoro che, sì, come dire, che fai tu in questo caso. Purtroppo c'è sempre meno tempo disponibile per me per programmare, eppure serve, soprattutto se il progetto deve scalare, deve anche venire polisciato ancora un bel po', e c'è bisogno che io abbia più tempo possibile in questa parte qui, perché per quanto il gioco vende, è parte del suo modello di business che continui a migliorare per attrarre nuovi giocatori che magari l'avevano visto il gioco ma non erano interessati ieri e magari potrebbero esserlo domani vedendo un prodotto migliorato. E quindi io voglio passare il più tempo possibile a migliorare il prodotto e raggiungere uno stato dove più di così non può migliorare, il numero massimo di giocatori l'ha raggiunto, e per farlo ho bisogno di più tempo possibile nel campo che posso fare io ma non può fare il resto del team. Voi quando uscite con un aggiornamento uscite contemporaneamente su tutte le piattaforme o magari privilegi PC e poi pensi, perché poi alla fine sappiamo perfettamente, cioè adesso chi ha lavorato sulle console sa perfettamente che fare submission di qualsiasi cosa nel mondo console
non è come caricare un gioco su Steam, è una cosa un pelino più time consuming. Sì, perché in questo momento c'è Nintendo Switch che ci chiede almeno una settimana di review della build, ti chiedono cos'è aggiunto, vogliono vedere tutto, se c'è qualcosa che secondo loro non rispetta più le guidelines devi cambiarle, te lo dicono una settimana dopo. Noi non vogliamo sicuramente far ritardare a tutti gli altri giocatori gli aggiornamenti per una console che fa 2 storie su una cosa che magari a volte è una localizzazione, comunque una cosa molto secondaria, quindi tendenzialmente cerchiamo di fare andare Xbox, PlayStation e PC alla stessa velocità, che nel giro di pochi giorni riusciamo a farci approvare la build. E se non ce la facciamo, PC è la priorità e Nintendo Switch può arrivare dopo. Essendo un gioco principalmente single player non è troppo un problema, perché se i giocatori di Nintendo Switch per una settimana non hanno più a disposizione il crossplay perché la loro versione non matcha più con gli altri giocatori, di solito non è un grosso problema, o giocano in multiplayer con altra gente con Nintendo Switch o giocano per quella settimana di attesa dell'aggiornamento solo in single player. In realtà già la maggior parte della gente gioca in single player, quindi di solito non è un grosso problema comunque. Il multiplayer non è cross-platform, giusto? Il multiplayer è cross-platform. È cross-platform, Sì. Quindi i giocatori Switch possono giocare eventualmente anche con giocatori PC. Sì, però appunto non è così tanto importante. Per molti giocatori è più Sì, se è importante il single player comunque, cioè fondamentalmente single player. Quindi di è solito chiaro non che abbiamo poi grosse storie sul fatto che appunto le versioni non sono aggiornate cioè, allo stesso tempo, eccetera. Quindi bene o male abbiamo questa libertà comunque di non matchare gli aggiornamenti, ecco. E delle submission poi ti occupi sempre tu o c'è qualcuno nel team che ti dà Ad una oggi me mano? ne occupo io, essendo comunque molto legata alla programmazione, quella è una task che al momento non sto pianificando di delegare, ecco. Lato marketing come vi siete, cioè nel senso quando poi appunto il gioco ha preso, il gioco come dire, la community, ci hai detto che la community di Easy 2 ti arriva almeno per la parte iniziale da Easy 1, poi il gioco come ha fatto a diffondersi tra gli appassionati di questo genere, cioè cos'è che secondo te ha spinto, è stata la community che avevi che ha cominciato a dire agli amici guardate che c'è questo gioco, compratelo che ci giochiamo eccetera, perché se poi tu mi dici che effettivamente è molto più single player che non multiplayer, effettivamente cioè non c'è quel volano del giochiamo tra amici, sfidiamoci eccetera eccetera. Certo. Come lo avete promosso? Come ha fatto ad aumentare l'utenza? Beh, noi non avendo un publisher ovviamente non abbiamo qualcuno che fa campagne pubblicitarie, ci prepara i trailer, conosce chi contattare per, non so, fare mettere il video sul canale di Sony eccetera. Quindi non avevamo qualcuno che faceva questo lavoro per noi, né abbiamo speso noi per farlo. Questo all'inizio ammetto anche un po' per mia incompetenza nel genere, nel senso Però è normale. era quando lavoravo da solo il tempo che avevo era ancora era da possibile. spendere nello sviluppo. Detto ciò, ho imparato con il tempo che in realtà non è neanche necessario, nel senso che secondo me esistono un sacco di strumenti gratuiti che ti permettono assolutamente di fare conoscere il tuo progetto al pubblico interessato, forse meglio pure di quello che possono fare le pubblicità. Tipo, Sì, beh, ma alla fine ripeto, cioè, per me marketing è anche mettersi appunto a fare contenuti video, short video per TikTok, per scrivere cose su Reddit, insomma, fare quello che il marketing, diciamo, il marketing Steam odierno è, cioè fare in modo che la tua community arrivi sul tuo server Discord, da cui poi dopodiché una volta che ce l'hai lì dentro non la perdi più. Secondo me da questo aspetto le cose che funzionano e hanno funzionato meglio sono state la visibilità quando lanci il gioco, gli sconti, avere aggiornamenti abbastanza costanti, perché fare un aggiornamento vuol dire che Steam ti permette di fare un post che avrà un po' di visibilità e comunque la gente ne parla. C'è stato un aggiornamento, vieni che lo proviamo, magari un amico per giocare qualcuno che vuole invitare un amico a giocare nel multiplayer. È vero che è un gioco non principalmente multiplayer, però certo c'è molta gente certo. che invita gli amici a fare partite online assieme. Round di visibilità di Steam, gli short, gli algoritmi comunque di YouTube, di Instagram. Secondo me la cosa che ha funzionato meglio per noi è stato non cercare qualcuno a cui dargli dei soldi e non sapere come vengono spesi, ma utilizzare gli strumenti gratuiti e potentissimi che i social e Steam e gli store ti danno a disposizione, che già sono pensati per marketizzare gli aggiornamenti, i post, i round di visibilità a chi è interessato a quel gioco, già fanno quel lavoro. E nel nostro caso ha funzionato molto. Il gioco quando è uscito, tieni conto che aveva venduto l'1% di quello che ha venduto dopo nei 5 anni successivi, rispetto magari al primo mese, dico.
Quindi secondo me la cosa che ha aiutato più di tutte è stato costantemente migliorarlo, costantemente aggiornarlo, costantemente fare sconti, costantemente fare vedere alle persone che il gioco è ancora lì, è attivo, magari tu ne avevi sentito parlare, non ti interessava un mese fa, però ora che c'è stato quell'aggiornamento, ora che vedi che il team è raggiungibile, ora che hai capito che non è un gioco buttato lì e poi abbandonato, magari finalmente ti convinci a comprarlo. A me sembra che il pattern sia stato questo. Tu ti ricordi con quante wishlist su Steam Non so, sei fatto partito? caso. Non te lo ricordi proprio? No, perché appunto non sono mai stato così tanto focalizzato su quello quanto più sul fare il gioco. No, migliorarlo. lo dico perché è una cosa atipica, nel Certo. senso che di solito, cioè quello che viene raccontato, diciamo, dai guru del marketing moderno, quindi da quelli che tendenzialmente insegnano ai developer indie a farsi promozione da soli, è che tendenzialmente tu, per riuscire ad attivare l'algoritmo di Steam, devi partire con almeno 10.000 wishlist, perché senza quelle poi come dire, e poi seconda cosa, se tu non riesci a diciamo partire bene, quindi anche la tua prima settimana di lancio in early access non parte bene, tu dopodiché fai fatica a rimettere in carreggiata, mentre il tuo caso è esattamente l'opposto, cioè tu dici di non essere partito con numeri alti, però poi il gioco è cresciuto organicamente nel tempo, e questa è una cosa, diciamo, abbastanza tipica, perché leggevo proprio un articolo su questo argomento una settimana fa, in cui mostravano una serie di analisi di numeri e facevano vedere che su tot giochi usciti che non sono riusciti a raggiungere le 1000 recensioni, non mi ricordo in quanto tempo, solo tipo il 3% e poi è riuscito comunque ad avere successo ed è riuscito a ribaltare la china. Uno di questi è Among Us, però sono davvero pochi i giochi che sono riusciti a fare questo. Certo. Quindi tu dici che grazie a Steam e grazie al fatto che voi foste targetizzati molto bene su quella tipologia di pubblico, quindi probabilmente quella è una tipologia di pubblico che non spazia, cioè non cerca mai di avere giochi diversi, gioca solo quello e basta, allora probabilmente, visto che i giochi di quel tipo lì non erano tanti, voi finivate direttamente nei profili di quelli che, come dire, apprezzano gli shooter di questo tipo. È possibile. Ovviamente le tecniche come cercare di avere più wishlist, preparare la pagina di negozio prima, sono tecniche che oggi userei. Sono tecniche che prima ignoravo, come dicevo, perché quando sei da solo la cosa importante era preparare il gioco. No, ripeto, è perché però, ripeto, quello che come dire, quello che è interessante è il modo organico in cui questa cosa è avvenuta. Però perché ad oggi assolutamente, cioè, tutto quello che può essere utilizzato per influenzare l'algoritmo io lo userei. Un'altra cosa che mi viene in mente molto importante, come uno che guarda YouTube, che quando apre la pagina la prima cosa che vede sono immagini e il titolo del video, e da quella cosa lì deve decidere se il video gli può interessare e nel caso aprirlo. La stessa cosa ovviamente funziona Steam, è molto utile, e questa è una cosa che nel tempo ho sempre cercato di fare meglio. Questa è una cosa in realtà che ho guardato già da prima di Zero 2, è una delle poche cose su cui ho puntato abbastanza, fare delle capsule della pagina di Steam fatte bene, perché diciamo utilizzare il clickbait in modo. Ma la capsula ormai è uno degli strumenti per attirare il pubblico più utilizzati, cioè una capsula fatta bene Ci sono una oro. Ci sono una serie di step, c'è la capsula, c'è la pagina di Steam, anche quella deve essere fatta bene, il trailer, ovviamente la presentazione è la cosa più importante. Uno ovviamente cerca di vendere il gioco a più persone possibile, anche persone fuori target, piuttosto che limitarsi solo, cioè Certo, ovviamente. Quindi. E quanto pensi che tu dicevi che appunto il gioco è venduto a 8 euro e tu hai mantenuto sempre questo prezzo, o quando ero in early access costava di meno? È uscito a un paio di euro in meno. Io ho sempre lavorato con prezzi molto bassi, perché Infatti lì la domanda è: tu pensi che il fatto, cioè nonostante il numero di ore di gioco sia altissimo, tu pensi che comunque vendere a questo prezzo molto basso ti abbia aiutato? È difficile dirlo perché non ho un paragone opposto. Io so che la domanda conseguente poi è: hai mai pensato di, soprattutto aumentando poi i contenuti, di salire col prezzo? Secondo me quando il gioco era uscito valeva quello che era il prezzo, 5-6 euro quello che era. Oggi il gioco ha veramente talmente tante ore di contenuti che secondo me meriterebbe un prezzo maggiore. Tuttavia
essendo che ha già 4 DLC, se uno vuole comprare il gioco più Sì, compra tutti e alla fine paga il esatto. E in più il prezzo accessibile fa sì che più gente magari è attirata, appunto, per poi dopo spendere con i DLC o con i futuri progetti. Io devo dire che ho una buona esperienza a mettere giochi a un prezzo accessibile. Comunque nel mio catalogo ne ho fatti 6 di giochi, e tutti a prezzi sotto i 10 euro, e hanno tutti venduto bene, perlomeno in proporzione alle ore di sviluppo che ci sono state dietro. Secondo me il prezzo ha inciso positivamente su questa cosa qui. Ovvio, è una cosa che una volta che metti ti porti dietro per tutta la vita. Ad oggi sarebbe, secondo me, un gioco che magari merita anche 10, 15, forse addirittura 20 euro di prezzo per il numero di ore perlomeno che porta. Sicuramente, quello sì. Tu adesso appunto, quando diciamo lo vendi, alla fine tu hai un bundle che contiene il gioco con tutti i DLC usciti finora, o comunque se uno, come dire, vuole comprarlo, vuole comprare tutto, deve comprarsi prima il gioco principale e poi separatamente i DLC? Non mi ricordo se Steam e le altre piattaforme ovviamente offrono questa possibilità. Sì, su Steam ci sono due possibilità. Una è, lo chiamano completa la collezione, cioè in qualsiasi momento puoi comprare tutti i DLC che ti mancano scontati, però tutti assieme devi farlo per forza. Oppure il bundle, cioè puoi comprare tutto assieme, però se hai già il gioco o addirittura qualche DLC tardi, non puoi più usare quello strumento. Se non sbaglio, noi per Easy Red abbiamo completa la collezione, quindi in qualsiasi momento uno può acquistare i DLC che gli mancano. Poi è molto confusa questa cosa dei bundle dei DLC, siamo sempre dietro costantemente a spiegarlo alla community come funzionano noi per primi, perché evidentemente non è così chiara. Però tra le due metodologie mi sembra quella un po' più onesta, in realtà, quella del in qualsiasi momento puoi sfruttare lo sconto per avere quello che ti manca. Quindi... Quanto lavoro, quello ovviamente lo dicevi a me prima, però quanto lavoro vi richiede un DLC di solito in media? In questo momento che stiamo lavorando al prossimo DLC, che sarà basato sulla campagna dell'Ungheria, vabbè, roba per quelli che interessa questo genere per qui. nerd, Esatto. Per nerd della seconda guerra mondiale. E ci metteremo circa 7-8 mesi secondo me, e si tratta di fare tanti nuovi edifici che dopo i level designer dovranno mettere nella mappa, fare le nuove uniformi, quindi gli uniformi per il nuovo esercito che comparirà con l'esercito ungherese, le loro armi, i loro mezzi, il loro voice over. C'è un bel lavoro dietro da fare. Tutti i membri del team a una certa dovranno essere coinvolti in qualche modo nel lavorarci. C'è chi inizia un po' prima, ad esempio i map maker non possono iniziare subito perché non hanno gli edifici, non hanno i prop, quindi prima iniziano i modellatori che devono fare gli edifici, gli asset per la mappa, dopo proseguono i map maker e i level designer che inseriscono i modelli fatti nel gioco. Partite da concept art o, come immagino, partite da reference reali, perché d'altronde devi riprodurre... Le nostre concept art sono i libri di storia. E poi appunto comunque adesso in rete, diciamo, soprattutto di contenuti di quel periodo probabilmente è pieno, quindi... Sì, assolutamente. Abbiamo tantissimi membri della community che proprio appena scoprono che stanno facendo la campagna in adesso Ungheria, perfetto, spuntano fuori i nerd ungheresi che non vedono l'ora di avere qualcuno che fa un gioco sul loro paese, che iniziano a darti risorse tirate fuori dagli archivi dei servizi segreti ungheresi per farti vedere: mettete questo carro armato segreto. Quindi diciamo le refer non si mancano, sono proprio i giocatori i primi che non vedono l'ora di darti informazioni. Avere una community così ingaggiata è oro perché, cioè, soprattutto poi come dire, sulla creazione di qualcosa di così complesso, come dire, vedere che vogliono supportare, non solo giocare ma anche supportare, è molto bello. A proposito di community, li avete avuti dei casi, diciamo i classici casi umani da compatire, oppure, come dire, è tutta un'isola felice? Abbiamo avuto ovviamente le nostre situazioni, però devo dire che col passare del tempo più il server cresce. Oggi siamo circa 10.000, poco più, persone all'interno del server Discord. Poi abbiamo altri canali, Reddit, QQ, che è un server, è un social network cinese, vabbè. Più c'è gente all'interno del server, più il server si autocontrolla. Quando c'è tanta gente nel server che ha un bel rapporto, non hanno voglia di vedere gente che viene a fare del casino, quindi più il server cresce, più la gente che ha voglia di, non so, venire, postare cose inopportune non trova spazio, perché sono le altre persone i primi che
gli danno uno slego a uscire il prima possibile. Quindi ad oggi è molto più facile gestire il server Discord, paradossalmente, rispetto a quando c'erano 100 persone e uno che veniva e faceva del casino voleva dire che l'1% della community, che tanto, sta facendo del casino. I paesi in cui vendete di più, quali sono? Da quando è uscito il DLC sulla Cina a inizio febbraio del 2025, la Cina ha conquistato un enorme posto tra le vendite del gioco. Probabilmente sono il 30-40% delle vendite in questo momento in Cina. Conta che prima di quella data, quindi prima di un anno fa, saranno state l'1%. Quindi Sì, comunque certo. Prima però cos'era? Stati Uniti, classico? Prima era, sì, paesi occidentali, Ok. più o meno distribuiti per la quantità di persone che statisticamente popolano quel posto. Pochissimi nei paesi arabi per qualche certo. ragione, in India anche pochissimi, tantissimo in tutto il resto del mondo. E voi appunto in Cina tu vendi allo stesso prezzo o vendi a un prezzo? Perché di solito diciamo si tende a vendere a un prezzo un pochino più basso in paesi come la Cina. Beh, la Cina comunque vendiamo tramite Steam e di solito mettiamo i prezzi più o meno Quelli che consigliano loro. quelli che consigliano loro, che sono alla fine una conversione del dollaro nel prezzo delle altre valute. Ok, sì, perché poi so che per alcuni paesi comunque Steam ti consiglia di vendere a un prezzo un po' più accessibile. basso e di solito la Cina rientra tra questi. Il nostro è già un gioco che è venuto a un prezzo basso, Ma quindi diciamo per adesso me lì poi non so effettivamente come funziona il loro algoritmo su quelle cose lì, cioè nel senso come ti consigli poi di modificare il prezzo. sì. Ormai noi tanto manteniamo il prezzo che abbiamo, che fin dall'origine era quel prezzo lì. Poi il gioco in Cina è diventato molto popolare grazie al fatto che appunto che c'era la campagna ambientata in quel paese. Penso che la gente che ha conosciuto il gioco e l'ha comprato così improvvisamente nel giro di pochissimi mesi è la gente che avrebbe probabilmente pagato qualsiasi prezzo, perché era proprio gente che era carica di comprare un gioco che parlava del proprio stato, della propria storia, in un mercato, il loro, dove evidentemente non c'è già nessun competitor che aveva cercato di fare qualcosa, perlomeno nel modo in cui l'abbiamo fatto noi. Piani per il futuro? Quanti DLC ancora? Quando pensi, come dire, di chiudere il capitolo e passare al capitolo? Cioè, ne hai già un'idea? Non ne hai un'idea? Bisogna essere pronti, secondo me, il prima possibile al futuro. C'è stato un periodo che ogni anno dicevo, vabbè, questo è l'ultimo anno che lavoro a questo gioco, e poi in realtà vedevo che la community era sempre più attiva, e allora se l'anno successivo le vendite sono aumentate, rimandiamo di un altro anno i progetti futuri, rimandiamo di un altro anno ancora successivamente. Ad oggi è veramente difficile dire quanto ancora il progetto ha vita. Ovvio che finché cresce è quasi fare un disservizio alla community, Sì, smettere di supportarlo. a livello tecnologico il progetto si evolve assieme ai DLC, nel senso che cioè, mi viene da dire che dal punto di vista tecnico il gioco che tu hai fatto quando sei uscito in Early Access probabilmente è un gioco molto più primitivo rispetto a quello attuale. Assolutamente, sì. No, il gioco è evoluto tantissimo. Il gioco in Early Access era solo single player, non aveva il multiplayer, non aveva il modding, non aveva il map making interno al gioco, non aveva il 5% dei contenuti, quindi è un gioco che si è evoluto molto. Però sì, diciamo rispetto ai piani futuri ci stiamo preparando perlomeno mentalmente a innanzitutto un eventuale sequel. Quando questo gioco proprio cesserà bisognerà lavorare a qualcosa che magari prende in mano l'eredità di questo gioco, soprattutto la parte tecnica, perché è pieno di componenti tecniche che abbiamo sviluppato e che hanno voluto mesi, anni per essere fatte, è un peccato non riciclarle, e si potrebbe fare un sequel diretto oppure qualcosa di vagamente ispirato. Però ovviamente sarebbe anche diciamo una scelta intelligente cercare di diversificare, fare anche altri progetti. Nel mio passato ho fatto anche giochi che non erano di guerra, ho visto che alcuni funzionavano, magari riprendere in mano quelli IP e fare dei progetti che al contempo vengono sviluppati magari da un sottoteam. Diciamo la grossa sfida lì sarà, se non ho tempo ora per farlo, bisogna far sì che perlomeno questo secondo team che prende in mano questo progetto sia abbastanza autosufficiente. Sarà capire comunque i progetti giusti probabilmente, e se decidi Certo. di investirci dei soldi chiaramente devi essere sicuro, no? Perché purtroppo non si può essere sicuri, però avere diciamo delle buone prospettive di vendita Sì, perché ripeto, scegliere- il marketing moderno, come tu hai dimostrato di capire,
è totalmente diverso rispetto a quello che appunto hai dovuto, cioè a quello che è successo quando voi avete lanciato il gioco. Certo. Perché le cose sono cambiate molto. Sì. Cos'è stata la cosa più difficile da simulare, diciamo, da realizzare dal punto di vista tecnico? Ovviamente io parlo da programmatore in questo, dal mio punto di vista, l'intelligenza artificiale è stata quasi il 50% del mio lavoro nel gioco, nel senso che è una cosa su cui periodicamente torno indietro e dico ok, no, questa cosa è da migliorare, e quindi ci perdo dei giorni, delle settimane, poi vado avanti su qualcos'altro, poi riguardo indietro, il gioco è progredito, ma l'AI magari può migliorare, quindi è un lavoro su cui costantemente si può fare un po' di tuning, di miglioramenti. L'AI che si divide in pathfinding, quindi le unità che devono avere un algoritmo per calcolare ok, come faccio ad andare da qui a là, devo passare così, aprire quella porta, eccetera, e la logica del soldato che deve decidere cosa devo fare, salire su un veicolo, sparare al nemico, muovermi, abbassarmi, lanciare una granata. Questo, essendo un gioco principalmente single player, bisogna dare un'AI credibile, solida, performante. Il lavoro lì non finisce mai, c'è sempre qualcosa di meglio che si può fare. No, a livello di mezzi invece è stato peggio fare i carri armati, è stato peggio fare gli aerei, cosa è stata la cosa più difficile, perché chiaramente hanno una fisica totalmente diversa l'uno dall'altro. Sicuramente fare i veicoli in generale è molto più difficile che fare l'unità di terra, perché i veicoli devono avere una certa fisica, non devono incastrarsi nei sassi, se c'è una pendenza devono riuscire a sollevarsi, se passano in mezzo a una città i veicoli possono avere una dimensione diversa e quindi non è facile far sì che tutti i veicoli riescano a muoversi in ugual modo negli stessi spazi. Probabilmente le auto, diciamo i veicoli su ruote sono i più difficili di tutti, un carro armato perlomeno può girare su se stesso, un'auto deve fare addirittura manovra. Gli aerei sono facili, non hanno chissà quali ostacoli, l'aereo gli dici va bene, vai lì, poi fai un attacco in picchiata, poi torna su, poi insegui quell'altro aereo, gli dai diciamo delle istruzioni molto semplici. Un veicolo devi proprio fargli fare tutte le manovre, cioè, facciamo fatica noi nella vita umana a fare un parcheggio, figurati a programmare un'intelligenza artificiale per farlo. Sì, anche perché poi comunque c'è un'interazione tra tutte le componenti che si trovano sul campo di battaglia, che ovviamente ognuna con le sue regole, che ti rende le cose ancora più difficili, ecco. E poi dopodiché appunto unisci i veicoli ad animazioni umani con tutti i loro problemi, diciamo. Allora, io stavo pensando, direi che sono passati 50 minuti, io direi che diamo spazio alle domande del pubblico, che spero siano tante e numerose. Ecco, ne ho subito una io. Perfetto. Avevi menzionato il modding a un certo punto, no? Ma mi chiedo, avete avuto un processo specifico per rendere moddabile il gioco in principio, o è qualcosa che è successo così spontaneamente, proprio qualcuno ha capito come modificare dei file e hanno iniziato a fare delle mod, cioè immagino l'abbiate pianificato di renderlo moddabile in qualche modo. Allora, non è stata una scelta che ho fatto fin dall'inizio, è stata una scelta che a una certa, quando c'era il tempo per svilupparlo, ho deciso di aggiungere questa possibilità perché credevo avrebbe potuto dare rigiocabilità al gioco, e lo ha fatto. Chi gioca migliaia di ore probabilmente è perché ha passato svariate centinaia di quelle ore su contenuti moddati presi dal workshop. Il modding è nato innanzitutto con un semplice map editor in gioco, quindi senza neanche usare dei tool complessi, la gente proprio poteva divertirsi facendo le mappe all'interno del gioco, e poi successivamente gli abbiamo dato dei tool più complessi esterni al gioco per poter aggiungere i propri veicoli, le proprie fazioni, le armi, eccetera. Tuttavia c'è anche un sacco di gente che ha imparato a decompilare il codice e a bypassare i nostri strumenti e a prendere in mano il gioco in modo ancora più, diciamo, profondo. Ovviamente questa cosa qui dopo può sfociare in gente che usa questa cosa per cheating, va oltre ai limiti che avevamo dato, ovviamente è una cosa che un po' sfugge di mano, ma al contempo, essendo che è un gioco principalmente single player, per noi non è stato neanche un grosso problema. Però sì, c'è stato un po' di tutto, sia strumenti dati da noi, sia gente che si è arrangiata e ha usato degli strumenti non pensati originariamente per modificare il gioco per farlo. Ero più interessato a se c'è da fare uno strumento particolare per moddare il gioco da fornire alla community. Il tempo di sviluppo generalmente rispetto ai contenuti principali del gioco, cioè ti ha richiesto molto, è stata una cosa relativamente breve.
Diciamo che la mia filosofia di solito è: abbozziamo una meccanica, facciamo che prima di tutto funzioni senza spenderci troppo tempo e poi eventualmente il polishing viene dopo. Quindi la prima bozza in un paio di mesi secondo me esisteva, nel senso, la prima cosa implementata, come dicevo, è stato il terrain editor, il map editor, quindi uno strumento dove un utente con un pennello può alzare una montagna, piazzare un edificio, eccetera. In un paio di mesi questa sezione del gioco è stata fatta, poi anche quella è una cosa che è stata poi polishata nel tempo, ancora oggi ogni tanto torniamo indietro, miglioriamo la UI, aggiungiamo più strumenti, eccetera. Quindi il tempo di fatto che ci abbiamo speso sopra è stato tanto e non è ancora finito, continueremo a lavorarci. Il tempo iniziale è stato un paio di mesi, similmente è stato per gli strumenti esterni, per permettere agli utenti invece di aggiungere contenuti proprio esterni al gioco come nuovi modelli, nuove voci, eccetera. Bene, questa è una risposta soddisfacente. Bene, fa piacere. Abbiamo altro? Vai. Per quanto riguarda i voice actor, ok, per quanto riguarda la localization, quindi nel senso austriaci, Ungheria, eccetera, eccetera. E sono stati presi i voice actor del posto? Dipende, nella maggior parte dei casi sì. Nei casi della Russia, ad esempio, noi abbiamo la campagna in Russia, in questo momento storico prendere dei voice actor da quel paese è un po' complicato, però sono degli altri paesi russofili, cioè comunque di lingua russa, tipo i nostri voice actor, se non erro, ne abbiamo 3, quelli che interpretano i soldati russi, e sono tutti e 3 dell'est dell'Ucraina. Parlano lingua, comunque la lingua è quella, l'accento è abbastanza corretto e i giocatori sono soddisfatti, quindi è funzionato. E sono gestiti dal sound designer o li gestisci tu? Fa parte di quelle cose che adesso sto delegando. Inizialmente li gestivo io, li contattavo io, adesso il sound designer ha capito qual è il budget, qual è il tipo di professionalità che cerchiamo, ed è lui che li va a contattare e gli propone, diciamo, lo script, riesce anche entro certi limiti a contrattare il prezzo direttamente lui. Ok. Chiaramente stipulati prima, però dai, capisco. Domanda tecnicissima proprio, F-Mode, Wise? No, tutti i sistemi per la gestione dell'audio li abbiamo implementati noi. Di base, essendo anche qui un programmatore, mi piace, mi diverto a sbizzarrirmi a fare le cose io, il pathfinding, il sistema per il modding, eccetera, e questa cosa qui ha un enorme beneficio, che è tutto molto modificabile. Dopo posso metterci le mani, fare sì che i sistemi possano parlare meglio fra di loro, posso ottimizzarli meglio. Quindi ad esempio per gestire l'audio, non so se voglio che un audio a distanza abbia un certo eco, oppure che suona arrivi in ritardo perché c'è il travel time del suono, sono tutte cose che ho gestito io con un framework mio, diciamo. E lo fai ad hoc? Sì. E scusa, e come si interfaccia con te il sound designer? Il sound designer ha accesso direttamente al progetto. Di solito il sound designer si occupa soprattutto di creare gli audio clip. Io gli do i sistemi, ad esempio, come funziona lo sparo di un'arma. Lo sparo di un'arma ha un inizio, il primo colpo, poi ha un loop dove ci sono 5-6 colpi, ognuno con un po' di frequenza diversa, in modo che non sembri un suono monotono, okay. E poi una coda. Lui mi ha comunicato: vorrei che il sistema funzioni in questo modo. In realtà ovviamente è stata una cosa che abbiamo gestito assieme, nel senso era un sistema che già avevo creato quando lavoravo da solo, poi al massimo l'abbiamo migliorato. Qual è il punto? Gli ho dato un sistema in mano, o a volte gli do dei sistemi che mi chiede, che gli servono fatti in un certo modo, e poi lui semplicemente accede al progetto e ha delle interfacce per poter inserire gli audio. Il primo suono va qui, il suono loop va qui, il secondo suono va qui, l'arma ora ha il suono. Ok, e fai tutto tu di tua... Grazie. Ripeto, da programmatore mi diverte molto fare le cose io. Ci sta, ma riuscire a gestire tutte le cose in più l'audio. Io faccio sound designer, per questo che ti faccio queste domande chiaramente, e quindi riuscire a gestire anche questa cosa qui insieme al sound designer deve essere... Il sound design si occupa molto più proprio da noi, perlomeno dell'aspetto asset. Forse in altri team magari i sound designer hanno bisogno anche più di competenze, non so, di programmazione. Da noi di solito con Fmod tu gli dai accesso al banco Fmod e poi dopodiché, come dire, lui butta dentro i suoni, comincia a farsi i suoi test, comincia a verificare il mix, comincia a fare tutto un sacco di cose. Fmod e Wise lavorano in autonomia, poi dopo c'è la parte di implementazione insieme al programmatore. Ok, sì. No, noi gli abbiamo dato un sistema più facile possibile da capire per lui, minimale, efficiente e performante, in modo che... fa una
librerie e recording. Esattamente. Ok, grazie. L'altra era chi è che deve fare i trailer, tanto per sapere. Inizialmente li facevo io, ora abbiamo un ragazzo all'interno del team, a volte mi sono avvalso di persone esterne, ma adesso c'è proprio un ragazzo all'interno del team che il suo lavoro è fare contenuti per i social quello network. dei social fa anche i trailer. Fa tutto quello che è contenuto video al momento. Ok. Poi si spera in futuro anche cose più social, post sui social, degli post, degli aggiornamenti. Sto anche lì cercando di delegare tutto quello che è la comunicazione. Sì, lì poi c'è tutto Reddit, Discord, tutta quella parte sì. lì che richiede, Come dicevamo, sì, un sì, gran sì. lavoro. E Certo. poi alla fine il film e quindi dopo. Va bene, grazie mille. Grazie. Niente, piacere. Altri? Vai. Io avrei due domande. Allora, in che momento del progetto hai deciso di effettivamente implementare un multiplayer? E la seconda domanda, che è un po' connessa, cosa ti ha spinto poi a effettivamente farlo? Perché comunque non è una cosa semplice da implementare. Sì. Io ho aggiunto il multiplayer Easy Raid 2 circa un annetto dopo che il gioco è stato pubblicato. Anche lì, inizialmente molto abbozzato, in 3-4 mesi qualcosa che funzionava e poi col tempo si migliora, il pannello statistiche magari alla fine del gioco per vedere quali sono stati i kill count eccetera si migliora successivamente, se ci sono dei grossi, cioè dei bug non grossi che però statisticamente ogni tanto possono causare una partita di crashare, per ora vabbè poi li sistemiamo, quindi anche lì è stata una cosa molto rushata all'inizio e poi migliorata dopo. Cosa mi ha spinto a farlo? Beh, il fatto che ovviamente i giocatori innanzitutto vogliono un gioco più completo possibile. Quando è che metti questo e quest'altra cosa quando la metti? Tra le varie cose richieste il multiplayer è proprio una di quelle che veniva chiesto fin dall'inizio il più spesso. E per fortuna avevo già competenze di multiplayer perché è il terzo gioco che facevo che implementava un po' di multiplayer. Uno era un gioco con un multiplayer asincrono e un altro con un multiplayer un po' più in tempo reale, molto più semplici, ma almeno sapevo da dove partire, quindi non mi spaventava troppo l'idea. Ovvio, è stato molto più complicato di quello che mi aspettassi. Questo è un videogioco dove devi sincronizzare centinaia di soldati, decine di veicoli, tutto l'inventario delle unità che si portano dietro, i prop nella mappa sono completamente distruttibili, quindi è stata un'infrastruttura di un certo tipo da dover gestire, però è venuto fuori, quindi sono molto contento, nonostante che appunto il nostro modo di lavorare è quello alla fine. Si butta fuori qualcosa di funzionante il più velocemente possibile, se funziona allora lo si completa per bene. Perfetto, grazie. E la seconda domanda era? E cosa ti ha spinto a farlo? Ah, ok. Sostanzialmente, Sì, perché sì, alla sì. fine appunto ho notato che il gioco è molto pieno di cose che devono essere sincronizzate e probabilmente anche tanta replicazione e insomma sincronizzazione tra i carri armati, aerei e così via. Certo. Chiaramente per un certo tipo di budget è complicato poi anche gestire dal punto di vista dei server magari o comunque non so se all'inizio hai deciso di fare magari con hosting o direttamente con server. Beh, allora, se la domanda è finita, scusa, mi rispondo allora. Allora riprendo un pochino quello che ho detto prima. Ci sono dei casi dove in realtà ci siamo avvalsi di degli strumenti. Magari non l'abbiamo fatto nel sound designer, nel pathfinding. Per il multiplayer però invece abbiamo usato Photon, che è un sistema multiplayer utilizzatissimo da anche molti giochi grossi, che ti permette di lavorare in modo quasi peer-to-peer, quindi non devi pensare troppo alla logica di server. Il pro è molto facile da gestire, molto facile da programmare, è un po' difficile da fare in modo ottimizzato perché appunto non vogliamo creare troppo traffico di rete, è soprattutto difficile renderlo sicuro, difficilmente diciamo piratabile, difficilmente hackerabile, però anche lì per fortuna non è un nostro pericolo troppo grosso, diciamo quello di avere grossi diciamo cheater che invadono i server, perché comunque non è il punto del gioco essere un gioco competitivo per fortuna. Poi anche lì ovviamente ci avvaliamo di tecniche per stare attenti ai cheater ovviamente, sia lato server che lato client, però non era troppo la nostra urgenza era un multiplayer funzionante e basta, e Photon ci ha dato lo strumento per poterlo avere in tempi brevi. Quindi è abbastanza affidabile, nel senso che lo stai utilizzando anche adesso o nel senso... Sì, lo stiamo continuando ad utilizzare, utilizziamo ancora una versione vecchia, si chiamava Photon Poon, adesso esiste Quantum. Dovremmo fare l'upgrade a un certo punto perché ho tantissima paura che un giorno Photon
mi mandi una mail che ho scritto non ti supportiamo più, saluti, quindi vorrei essere pronto per quel giorno. Ovviamente affidarsi a qualcuno di terze parti vuole anche dire benissimo, tutto funzionerà finché quella cosa lì è supportata. Sarebbe meglio avere qualcosa di più proprietario con Però magari... con un team da 12 Però con un team da 12 facciamo fatica. Sì, chiedevo perché volevo esplorarlo anch'io come mio prossimo progetto, come evoluzione del mio progetto, e quindi volevo sapere se fosse effettivamente affidabile e se potesse essere utile e funzionante per un progettino piccolo, insomma. Non sono pagato da Photon, ma io lo consiglio. A me è piaciuto, secondo me funziona bene. Perfetto, grazie mille. Lì, prego. Ciao, Ciao. io ho una domanda, essendo che comunque il gioco ci ho giocato gli scorsi mesi, mi chiedevo una cosa, dal punto di vista tecnico, proprio all'interno del team, quale lato vorresti cercare di espandere di più, cercare di fare un'evoluzione dal punto di vista tecnico, diciamo dal punto di vista audio, grafico, anche a livello di level design? Io ovviamente la mia idea me la sono fatta da giocatore, però volevo farlo da te appunto. Certo. In quale spenderesti di più il budget per cercare di evolverlo? Dopo sono molto curioso a quello che espanderesti te da giocatore. Ho visto che molti giocatori ovviamente si chiedono di, diciamo, magari migliorare la grafica in alcuni casi, che comunque noi un pochino castriamo anche per poter permettere simulazioni, diciamo, molto grosse e permettere il gioco a girare magari in hardware low-end come Nintendo Switch o anche solo un computer di fascia bassa. D'altronde è un gioco a un prezzo basso anche per gente che magari non può giocare a competitor di fascia alta che richiedono centrali nucleari per essere giocati. Però sulla grafica, per quanto magari non arriveremo mai alla qualità di produzione AAA, penso sia un aspetto su cui, prendendo certi accorgimenti, certe diciamo, tecniche specifiche, è possibile mantenere qualcosa di performante e migliorarle. Quello è un aspetto su cui sicuramente vorremmo lavorare un pochino. In realtà tutti gli aspetti sono sicuramente migliorabili. Forse quello che a me personalmente piacerebbe di più è rendere il gioco meno monotono, aggiungere modalità di gioco nuove. Lo stiamo un po' cercando di fare tramite anche all'aggiunta del modding tramite scripting, quindi utenti che possono, e poi anche noi come team, creare delle missioni che differiscono dalle modalità di gioco base e utilizzano lo scripting per creare magari anche missioni sempre nuove. Ok, non è più un conquista l'area e progredisci, è un distruggi quel cannone e poi dopo assalta quel bunker e poi dopo ritirati in quel punto. Fare qualcosa di più dinamico. Perché abbiamo 150 missioni in gioco e mi rendo conto che se sono tutte le stesse 3 modalità di gioco, alla certa diventano un po' ripetitive. Sono modalità di gioco, devo dire, ora che cercano di comunque replicare grosse battaglie, quindi sono puntate per essere dinamiche, ma sarebbe interessante fare, secondo me, a una certa, avendo più tempo a disposizione, a me come programmatore, qualcosa di ancora più modulare, ancora più dinamico, appunto più scriptato. Io Quindi... non so se è stata già detta questa cosa, probabilmente non sono stato attento, ma su cosa fate girare il gioco? Quale Motore grafico. Motore grafico è Unity. Ok. Te l'ho chiesto anche per il semplice fatto che immaginavo che la grafica, diciamo il comparto grafico fosse la scelta principale, però in realtà la mia risposta era appunto quella che hai detto tu, la seconda, la monotonia. Io non ho finito tutte le missioni, Certo. ma anche per problema mio personale, che io sono proprio, non sono un videogiocatore adatto probabilmente, però sì, se volevi la mia risposta effettivamente quello era il comparto nel quale spendere più tempo, anche perché dal punto di vista grafico in realtà secondo me è valido per il pubblico che vuole raggiungere. Certo, ci sta. Poi ovvio non so come funzionerebbe espanderlo dal punto di vista dei livelli, non facendo quello di mestiere, però ecco, secondo me sarebbe la cosa più valida da fare. Poi da quel che ho capito vorreste lavorare a questo progetto il più a lungo possibile finché funziona. Di conseguenza... Beh, diciamo che sicuramente tutto il team è molto è formato sulla base che a tutti noi piace questo progetto. Io magari sarei anche disposto a lavorare su qualcos'altro, però finché funziona. Finché funziona, ma poi sarebbe anche secondo me molto difficile convertire questo team a fare un gioco di corse. Nessuno di loro è appassionato a quello, nessuno lo farebbe volentieri. C'è troppa roba sul mercato, quindi vabbè, a parte quello. Corse di carri armati.
Però sì, secondo me questo team qui perlomeno continuerà sempre a lavorare su qualcosa che è vagamente ispirato alla seconda guerra mondiale, perlomeno. Al massimo apriremo branchie che lavorano a cose completamente diverse. Però sì, grazie mille del suggerimento del giocatore, grazie anche di aver comprato il gioco ovviamente. Sicuramente quello è un aspetto che sono completamente d'accordo, può essere reso meno monotono. Allora, ultima domanda da dare al volo. Fonte di ispirazione principale? Quando lavori qual è la posizione Quando lavoro... Ragazzi, scusate, ma si sente solo voi. Quando lavoro ormai in realtà il feedback della community, quello che il team vorrebbe, ora mi appoggio tantissimo alle idee, sono tantissimi input da altre persone in questo momento, però il primo Easy Red è secondo me stato molto ispirato a giochi come Star Wars Battlefront, Medal of Honor, uno dei primi giochi che giocai era Medal of Honor, Frontline, comunque shooter seconda guerra mondiale e giochi comunque molto, molto aperti, simulativi. Ovviamente il primo Easy Red e di conseguenza tutto quello che è stato costruito dopo è molto basato su tanti piccoli giochi e generi che mi piacevano messi assieme. Qualcuno diceva nell'arte non si inventa, si ruba. Penso l'abbiano fatto anche un po' voi tutti. Sì, chiaro, ci sta. Grazie mille. Niente. Qualcun altro? No, io Là. più o meno la coetà di quando avevo iniziato e vorrei sapere qual è stato più o meno il tuo percorso sia di studio che da autodidatta, come hai detto, e se con quello che c'è oggi avresti fatto qualcosa di diverso per appunto diventare come sei un po' tu adesso, e vorrei sapere qual è il percorso più adatto che suggerisci. Ok, il percorso che suggerisco, io posso dire il mio ha funzionato, quindi quello penso di suggerirlo. Sicuramente ci sono un milione di strade anche alternative. La mia personalmente è stato studiare al tecnico informatico della città dove vengo io, sezione informatica. Mi hanno insegnato a programmare, gli ultimi anni stavamo 18 ore alla settimana in laboratorio, quindi comunque secondo me dava delle buone basi. Quindi già da teenager, minorenne, avevo già capacità di programmazione. Poi conoscevo del modding, lo facevo a casa nel tempo libero, su GTA, Minecraft, su vari giochi che giocavo, mi piaceva cambiare qualche texture, capire un po' qual era la base di un gioco, come funzionavano gli asset, eccetera. E Arma 3 ho moddato un sacco in gioventù. La modellazione 3D secondo me è il secondo aspetto importante che serve per fare un gioco da persona indipendente, avere delle competenze un po' avanzate. Quelle le ho imparate tramite principalmente tutorial, guide su YouTube. Secondo me quando uno padronizza la programmazione e la modellazione 3D, tutto il resto lo può quasi improvvisare, se non punta a fare un gioco perfetto perlomeno. E nel mio caso, diciamo, il mio modo di lavorare, un po' come quando devo aggiungere il multiplayer al gioco, il modding, eccetera, è sempre facciamo qualcosa che funziona nel minor tempo possibile, non tirato via, nel senso deve essere un gioco che non giocherei io, deve essere comunque qualcosa che mi piace, qualcosa che conosco, ispirato a cose che magari capisco, migliorato dove avrei voluto migliorarlo, però non dilungarmi 3 anni a farlo, perché se non esce mai un progetto nella mia vita non sarò mai motivato, non vedrò mai che le cose funzionano, quella persona mi ha comprato il gioco, cavolo, figo, ho voglia di farne altri. Secondo me uno deve cercare degli stimoli e un modo per cercare questi stimoli è anche buttare fuori progetti, vedere la reazione della gente, vedere anche le prime entrate, farsi un piccolo budget con cui proseguire. Il mio modo è stato molto quello. Mi ha aiutato anche tanto, aggiungo questa cosa, nel polisciare le mie capacità di programmatore, studiare all'università, dove mi hanno insegnato molto l'ottimizzazione, la grafica. Io ho studiato scienze informatiche a Cesena, uno dei vari corsi era programmazione shader, grafica, e quella cosa lì è stata fondamentale perché mi ha permesso di raggiungere livelli di ottimizzazione grafici che non so se senza quelle competenze lì avrei potuto, diciamo, portare il gioco nelle console low end in cui è arrivato oggi, diciamo, senza quelle competenze, quindi quella è stata un'altra cosa molto utile per me. Però sì, diciamo, asciugando il discorso, programmare e modellare secondo me sono le prime due cose che uno che vuole lavorare perlomeno da solo o un piccolo team perlomeno deve avere per buttare fuori qualcosa, proprio la base fondante di un progetto secondo me. Quindi sì, principalmente università per la parte di informatica e poi dopo molto autodidatta con tutorial, con ritrovi anche online o trovarsi un corso, non so, un master o qualcosa del genere.
più qualcosa dentro dell'aria. Io non ho mai fatto cose specifiche, però secondo me possono essere utili sicuramente. Il motore più grande io credo che sia comunque la passione che uno ha, è stare a casa, sperimentare, guardarsi tutorial. Se uno si vuole fare bastare lo studio, vabbè, vado alle superiori, vado all'università, faccio 10 master e pensare secondo me che passivamente ha già le competenze per essere indipendente, io la vedo dura, perché io credo che comunque la maggior parte delle cose che ho imparato in realtà sono quelle che ho imparato a casa. Ho voglia di fare il multiplayer, benissimo, cerchiamo un framework, Photon, benissimo, studiamoci le API, non sono cose che ti insegnano a scuola, uno deve essere veramente, secondo me, bravo comunque prima di tutto a cercarsi quello che gli serve. Poi certo, programmare non è facile, iniziare da zero non è facile, una scuola tecnica secondo me ti può dare le primissime basi da cui puoi partire e costruire a casa, certo. Niente. Comunque il discorso sul fare progetti piccoli, rilasciarli e farne degli altri, scrivetevelo, segnatevelo, appendetevelo al muro e ricordatevelo sempre, perché purtroppo una delle più grosse piaghe di chi si mette a fare videogiochi è voler partire da subito a fare il progetto della vita, che non è il modo in cui si deve procedere, mai. Quindi questa frase qui mi fa piacere finalmente che sento qualcun altro che la dice, che non sono solo io. E scrivetevela e appendetela al muro, perché è proprio il mantra, cioè la cosa che bisognerebbe, quando ci si approccia a questo mondo, bisognerebbe sempre ricordarsi. Abbiamo altre domande? No, io vabbè, ti volevo fare tutti i complimenti per come sei come persona, molto inquadrato ti vedo, cioè mi piace, molto positivo anche. E ho avuto modo di lavoro con tanti solo dev che gli è esploso magari un progetto e hanno avuto difficoltà poi a costruire un team, perché arrivavano gli appassionati, come dicevi tu, no? I fan del genere, eccetera, vabbè, prendo te e tutto quanto, ma la gestione proprio non tanto tecnica di programmazione come hai parlato, ok, quella è solida, è chiara, la parte invece più economica barra proprio hai parlato prima, il nostro pubblico, la nostra community, cioè quindi il nostro progetto, che è una cosa che molti dev dopo un po' fanno fatica a dire ah ok, questo è il mio progetto, cioè la mia community, è una roba che hai sempre avuto tu di tuo, hai dovuto imparare, ti è venuta naturale. Di includere altre persone. Gestire la parte di ok, quanto li pago, quanto non li pago, come gestisco il lavoro e come bilancio le cose. Parlavi di delegare, ma proprio più che altro mi interessava capire, ok, questo è il mio filone della mia azienda e non sono più un solo dev che faccio il giochino che mi viene in mente. Parlare come nostro progetto, non come il mio progetto. Questo è un punto molto importante. Sì, quello mi incuriosisce perché c'è una visione molto chiara. Quando siamo in 12 nel team, secondo me sarebbe anche un po' assurdo dire no, sono da solo, gli altri non contano niente. Bisogna, ovviamente bisogna anche che le altre persone del team si sentano coinvolte, se danno dei suggerimenti a me, aggiungi questa funzionalità, cambia questa cosa qui, gestiscila così la community. Adesso sì, parlo del prima. Sì. Come è avvenuto lo sviluppo? Cioè, avevi già delle tue robe di tuo, cioè lo vedevi questa cosa o ti è successo e hai detto beh adesso devo imparare a farlo? È successa ed è stato molto graduale. Io sicuramente non so la indole di gestire un team. Non direi neanche che è una cosa che mi piace fare, perché poi gestire un team quando sei in 12 si litiga e a uno non sta simpatico l'altro, succede, è normale. Però una cosa che a me ha aiutato molto lì è stato sicuramente scremare, diciamo, tra le cose che guardi in una persona non c'è soltanto l'interesse alla seconda guerra mondiale, se è bravo a fare un modello, ma c'è anche se è una persona comunque positiva nel team, perché se devo stare ovviamente a perdere del tempo dietro a persone che sono negative, sono energie, tempo e quindi soldi e qualità che si perde nel progetto, quindi è una cosa che ci faccio molta attenzione per non dover poi dopo passare io del tempo a organizzare, diciamo, il team e gestirli. Io direi che per fortuna sono riuscito a costruire un team di persone molto positive, molto coese, non ci sono grossi drammi, il progetto va avanti e tutti portano il loro e quindi è il nostro progetto. Ovvio, io lo dirigo, io gestisco il budget, io metto da parte quello che si arriverà se un domani dovremo iniziare un nuovo progetto per stipendiare queste persone,
però senza di loro al contempo il progetto non sarebbe dov'è, quindi è il nostro progetto. Chiaro. Però è stato graduale, anch'io c'è stato un giorno che dicevo ma il mio, poi anche il progetto del mio collaboratore, poi il mio e il progetto anche di miei 2 collaboratori. A una certa è stato ovvio che è il nostro. Devo mettere da parte tot o x o y? Certo. No, figo. Però è stato sì, graduale. Però sì, non hai fatto corsi di economia, c'è proprio stata No. una roba che hai dovuto imparare un po' così sì. e stai facendo. Beh, Assolutamente. complimenti doppi. Grazie. Altri? Avanti. Prima hai parlato della pubblicazione in Cina. Sì, Tu, se non sbaglio, hai autopubblicato, giusto? sì. È stato problematico pubblicare in Cina o è più semplice di quanto si dice? Allora, su console è un inferno perché devi rispettare 1000 guidelines, le console ti chiedono, se non erro tutte le console, cioè le uniche 2 che pubblicano in Cina, Switch e PlayStation, ti chiedono che la rete sia divisa da quella occidentale, mi pare di ricordare perlomeno, e tutta una serie di guidelines che noi non siamo stati in grado di rispettare, quindi su console il gioco non è uscito in Cina. Su Steam, tecnicamente credo che Steam sia più o meno in modo grigio disponibile in Cina, nel senso i giocatori dalla Cina possono acquistare i videogiochi penso senza VPN e possono interagire con la community, quindi con le discussioni di Steam accedendo tramite VPN, quindi è un mercato che già esiste. Diciamo che pubblicare in Cina non è stato veramente pubblicare in Cina per noi, è stato più raggiungere i giocatori cinesi facendo un contenuto che potesse piacere a loro, che è diventato virale e che ha fatto, diciamo, ha generato dell'interesse e che ha portato le persone ad acquistare il gioco. Però il pubblico che abbiamo cinese compra il gioco su Steam dove è stato disponibile fin dal giorno zero. Una cosa su cui però stiamo molto attenti è perlomeno rispettare le leggi cinesi in Cina, cioè in Cina ad esempio ci sono certe bandiere che non puoi mostrare, Taiwan, che è la bandiera cinese dell'epoca in cui il gioco è ambientato, perché poi il governo, long story short, il governo cinese è scappato dalla Cina, quella è la bandiera che tecnicamente non potrebbe essere in gioco. Quindi se tu avvii il gioco in Cina, o il tuo computer è in lingua cinese, o il gioco è impostato in lingua cinese, la bandiera cambia, non è più la bandiera di Taiwan, è una bandiera delle forze armate cinese, NRA dell'epoca. Questo è un esempio di una delle guidelines che cerchiamo di rispettare, più per evitare di fare la fine di Heart of Iron, che un giorno la Cina gli ha detto tutto molto bello, però il tuo gioco da noi non lo vendi. Grazie. Altri? Avanti. A questo punto mi collego direttamente. La localizzazione in Cina l'avete fatta? Sì. Ed è stata più o meno infernale di tutte le altre. Io non parlo cinese e non l'ho fatta io la localizzazione cinese. Io ho preparato... Perché hai detto di avere 3 risorse per il voice over, per il doppiaggio. Ok. Invece per la localizzazione come lo gestite? Diciamo, noi abbiamo un template di file localizzabile, è un file XML, quindi è un file che ha tutta la lingua in inglese. Quando vogliamo aggiungere una nuova lingua, forniamo questo file a un esperto di quella lingua, di solito a qualcuno che abita in quel paese, e semplicemente ce lo traduce. È molto semplice quello come lavoro, basta che sia qualcuno che perlomeno capisce il contesto del gioco, non ci sono grossi termini tecnici, basta che in realtà soprattutto conosca la lingua, quindi aggiungere una localizzazione è piuttosto facile. Non era più a livello tecnico, era proprio come garantisci l'effettiva qualità come del verifico che non mi scrivono delle parolacce a caso al posto di multiplayer. Esatto. Ti fidi? No, mi fido. Non c'è un modo, ti fidi? Diciamo, ovviamente la localizzazione è una cosa che si può fare in poco tempo e di solito sono i fan i primi che vengono e dicono guarda che questa parola qui non sarebbe proprio corretta in questo contesto, quindi nel giro di 5 minuti se c'è qualcosa di veramente sbagliato nella localizzazione c'è qualche cioè noi abbiamo giocatori da tutto il mondo, arriva qualcuno, lo nota subito se c'è qualcosa che non va nella localizzazione e ce lo dice. Ci sono certe cose, ad esempio nei voice over, che lì è molto più una vega da cambiare, che sappiamo non è completamente corretta e periodicamente arriva qualcuno e ce lo ricorda, solo che lì bisognerà prendere il file, farlo tradurre da qualcuno che invece lì se ne intende di termini tecnici, come dice l'esercito cinese, il caposquadra di una squadra dell'esercito cinese a un soldato di muoversi in una posizione, dice tradotto in italiano vai lì, muoversi lì, non lo so, bisogna trovare un esperto che trova la traduzione corretta, poi bisogna trovare un voice actor o ricontattare il voice actor vecchio se sta ancora facendo quel lavoro, è ancora ricontattabile,
e fargli modificare le frasi, quella è una bella bega. Ovviamente quello bisogna farlo il meglio possibile, il prima possibile. Ma tutto ciò che è scritto nel giro di 30 secondi potenzialmente si può sistemare se qualcuno se lo fa notare che non è corretto, ecco. E la traduzione in cinese l'avete fatta prima o dopo l'esplosione in Cina? Secondo me prima, sicuramente prima che il DLC basato sulla campagna cinese, che è stato quello che è esploso, è uscito. Diciamo la localizzazione del paese coinvolto, diciamo, di maggiore interesse per il DLC, ovviamente cerchiamo di farla sempre prima che esca. Secondo me la localizzazione cinese è una delle prime che ho fatto in generale. Nella mia testa, quando penso alla localizzazione, c'è PAL 5, Italia, Francia, Germania, Inghilterra, Spagna, cinese, coreano, forse Sì, coreano no, non adesso sappiamo. EFIX più Cina sono quelle Sì, ovviamente più russo, notate. diciamo le lingue proprio che mi immagino, che di solito vedo anche negli altri media essere principalmente tradotte, quindi è probabile che la lingua cinese fosse una delle prime su cui il gioco è stato tradotto, poi non mi ricordo esattamente. Poi ovviamente poi il voiceover, ovviamente, nel senso, poi il voiceover non è localizzato in tutte le lingue, perché ovviamente la missione in Ungheria avrà la gente in Ungheria e poi i sottotitoli, immagino. Sì, cioè la localizzazione di solito si tratta di menu, UI, Solo testi, solo testi. solo testi. Sì, sì. L'audio è... l'audio è più l'audio complicato. rimane in originale, dà più senso perché ovviamente il realismo è maggiore. L'audio, certo, l'audio è originale per la fazione che gioca. Gli ungheresi parlano ungherese, gli americani parlano americano, i cinesi parlano Sì, cinese. sì, no, ma perché quello ovviamente aumenta il realismo. È chiaro Sì. che se tu ti metti poi a tradurre l'ungherese in italiano perdi in immersività in Certo. maniera pazzesca. Certo. Però scusami, ma da quando hai detto che parlavi di cambiare le lines, eccetera, e quindi effettivamente è una domanda che non ho fatto, ma chi è che le scrive? Le lines? Esatto. Beh, noi abbiamo le lines generali. Quali sono i comandi in gioco? Dire alla squadra di muoversi, dire alla squadra di seguire, bla bla bla. E quindi noi abbiamo uno script, delle linee che tutti i voice actor di qualsiasi lingua dicono. Noi forniamo ai nostri traduttori, a volte sono membri interi del team, tipo il ragazzo che viene dalla Francia può anche fare le traduzioni francesi, io posso anche fare quelle italiane. Nel caso cinese ci siamo appoggiati a un ragazzo che ci aiuta con la moderazione, che è molto, diciamo, un fan del gioco, conosce molto bene l'aspetto, ci siamo fidati che facesse un lavoro fatto bene. Una volta che li ha tradotti abbiamo cercato dei doppiatori e quindi abbiamo fatto semplicemente ripetere quello che c'era scritto. Era per assicurarsi che fosse la localizzazione prima del... Sì, poi deve cambiare. Sì, no, noi non possiamo neanche chiedere ai doppiatori di tradurre il testo loro, No, perché non conoscono i termini tecnici. No, è perché non conoscono i termini tecnici, a noi veramente ci rompono le scatole. Negli anni 40 non dicevano questa parola e uno non ci pensa, però certe parole del dizionario sono nate, soprattutto in lingua che non conosciamo, non lo sappiamo, sono nate magari negli ultimi 70 anni e prima non c'erano. Poi è assurdo, ma molti giocatori se ne accorgono e ci fanno il feedback. I giochi simulativi era così anche per i giochi di corsa, cioè ti rompevano i coglioni per il pantone del colore, è una roba che Anche a noi, per il pantone, la vernice del carro armato nel 42 non era più quella lì, era quell'altra che è invisibilmente più scura. Ti danno già il codice di correzione o tu devi andare a cercare? Diciamo, vabbè, ovviamente ci sono dei codici, dici per i colori, per i pantoni? Ci sono dei codici, la cosa è che in realtà non sono neanche, cioè nella guerra se c'è una fabbrica che produce un colore, un'altra che ne produce un altro e poi le risorse finiscono, in realtà durante la guerra i colori cambiano, quindi spesso la gente pensa di sapere che il colore è esattamente uno, ma in realtà anche lì è tutto un po' più largo. Pantone. No, questo armato non può uscire dalla fabbrica, non è... Esatto, sì, riportatelo dal meccanico subito. Me lo immagino il tizio con l'uniforme. No, fermi. Abbiamo altre domande? Avanti. Una curiosità, immagino una risposta, ma quanto ne sapevi di guerra mondiale, di seconda guerra mondiale prima di fare il gioco, quanto ne sai adesso? Perché... Pensavo di saperne, evidentemente entrando in contatto con così tanti giocatori, fenomenale quanto informazioni extra ci sono pure per uno che pensa di saperne tanti, di essere fan della storia. Soprattutto quando entra in gioco, appunto, che ne so, DLC sull'Ungheria. In realtà magari so tanto della storia della seconda guerra mondiale in generale,
ma lì non sapevo assolutamente niente. Chi ha combattuto lì, quali forze, quali giorni. In realtà c'è della gente che è estremamente ossessionata di certi dettagli, che vuole che tu fai correttamente, di cui io non sapevo niente e mi sento quasi di non stare facendo il lavoro giusto. Cosa ci faccio? Non è il mio. In realtà, per fortuna, avevo un'infarinatura generale decente, però poi dopo devo assolutamente affidarmi a tutte le altre persone per fare ogni singolo aspetto fatto bene. La mia infarinatura generale va solo bene per capire quando una risorsa è corretta o meno, ma poi per ogni cosa specifica devo comunque informarmi, perché puoi andare veramente nel dettaglio in una maniera incredibile su ogni aspetto. E un'altra cosa invece rispetto a, di nuovo, la localizzazione in cinese, avete dovuto fare dei lavori anche di modifica sulla UI quando avete introdotto dei sistemi linguistici molto diversi? Non tanto, beh sì, in realtà. Se ha impattato in qualche modo Sì, e effettivamente per come gestisce il nostro engine, i font ad esempio, tu non puoi avere i caratteri cinesi tradizionali, cinesi diciamo mainland, e i caratteri giapponesi nello stesso alfabeto, perché utilizzano lo stesso valore, e quindi devi per forza avere dei file diversi che devi gestire, caricare il file giusto in base alla lingua. E per la lingua araba, che scrive da destra verso sinistra, abbiamo dovuto proprio programmare la UI per funzionare in quel modo, perché di base non funzionava. Unity non ti permette di scrivere in arabo, perlomeno insieme ad altri testi di base, però non è stato difficile, ma è stato da gestire. Grazie. Niente. Avanti. Volevo chiederti quanto vi sta aiutando l'AI generativa nello sviluppo e quanto secondo te cambierà il modo di lavorare nei prossimi anni? Beh, sicuramente ha cambiato molte cose nel modo in cui lavoriamo. Per fortuna noi avevamo già il know-how su come fare il gioco, perché noi lavoriamo, cioè io lavoro nei videogiochi da 10 anni, ben prima che uscissero gli strumenti che abbiamo oggi. Anche EasyRed 2 ho iniziato a svilupparlo più o meno nel 2019, quindi diciamo in tempi dove serviva sapere perlomeno programmare per iniziare a fare un buon progetto. Oggi ovviamente se avessi dovuto iniziare oggi mi sarei più spaventato, perché benissimo sto scrivendo dei codici ma non so esattamente quello che sto scrivendo, quindi non so se sarei stato in grado solo con l'AI di fare EasyRed 2. Il nuovo secondo me ad oggi perlomeno è ancora importante. Detto ciò, l'AI può comunque essere uno strumento che accompagna, nel senso, nel nostro caso ad esempio, una cosa che ho molto spesso sottovalutato è stato avere degli strumenti che mi aiutassero a evitare di fare errori, strumenti di validazione. Ho messo le texture giuste nel modello. Fino a qualche mese fa controllavo sempre tutto a mano, decine di volte. Quando hai 200 uniformi in gioco fai un errore e non te ne accorgi dopo, è troppo tardi, che palle, devo fare l'aggiornamento. Adesso con l'AI mi sono reso conto che ok, molto bene, non ho voglia di spendere 3 ore a fare uno strumento che mi faccia questo controllo, però posso provare a chiedere all'AI di crearmi uno script, non una roba che deve andare in produzione nel gioco, ma una roba di supporto che mi aiuta a non fare errori. Oppure, che ne so, devo modificare magari una classe molto semplice del codice che deve fare soltanto un calcolo di un certo tipo, posso risparmiarmi un'ora? Perché no? Una cosa su cui vedo che se la cava bene in realtà sono anche le traduzioni, quindi a volte magari c'è da fare un post per una pagina, per la community, e io non sono di madrelingua inglese o cinese soprattutto. Se devo fare un post per una certa community ho bisogno di farlo in quella lingua, voglio farlo in fretta, è molto comodo farlo tradurre all'AI. Diciamo che per tutto ciò che è un po' attorno stiamo iniziando ad usarle in modo molto comodo. Ambiti dove mi sembra al momento assolutamente inapplicabili sono modelli 3D, texture, suoni, musica. Quelli sono aspetti ancora molto artistici e lì ci affidiamo ancora completamente a degli artisti. Però a livello di codice, soprattutto per i tool esterni che possono dare un supporto allo sviluppo, devo dire è molto utile secondo me. Grazie. Niente. Avanti. Volevo chiedere, questo è precisamente il gioco che volevi uscisse e che effettivamente da quando avevi 17 anni volevi, oppure comunque chiaramente dopo anni è cambiato per community, per richieste varie? Cioè, volevo sapere se questo fosse effettivamente quello che è il tuo gioco ideale per te personalmente, chiaramente, e se ci lavori effettivamente così tanto perché ancora è almeno
leggermente simile a quello che sarebbe il tuo gioco ideale? Ci lavoro tanto perché sicuramente continua a piacermi. Il gioco è deragliato completamente da quella che era la mia idea iniziale. Se prendi anche un video, comunque come era fatto il gioco all'inizio quando è stato lanciato in Early Access, era molto diverso, al di là della diversità proprio qualitativa, era anche un po' diverso come gameplay, era molto meno storicamente accurato. Era un gioco che cercava di essere un po' una rappresentazione della storia, però quella, diciamo, sbandata di essere veramente accurati in modo così ossessivo è venuta perché i giocatori hanno avuto un dito, un gioco un pochino storicamente accurato, e volevano un braccio, qualcosa di perfetto, e quindi è andato molto oltre a quello che mi aspettavo inizialmente da quel punto di vista. E in più ci sono ovviamente degli aspetti che avrei voluto fossero diversi, ma per limitazioni tecniche, di capacità eccetera al momento non posso replicare. Esempio, a me non dispiacerebbe che anziché essere 150 missioni fosse un unico mondo completamente vivo dove c'è un fronte, ci sono delle retrovie, perché serve qualcosa, no, però replicare la realtà, qualcosa di immersivo, solo che replicare il mondo intero scala 1-1 ad oggi, magari con le giuste competenze tecniche, gli accorgimenti eccetera è possibile, io non sono ancora in grado di farlo, magari un giorno sarò in grado, però è un compromesso sicuramente questo gioco tra quello che piace a me, quello che sono in grado di fare e quello che vuole la community. Niente. Ne abbiamo altre? Sembra di no, però ne abbiamo avute tante e questa è una cosa che mi fa davvero piacere. Allora, siamo arrivati alla fine di questo incontro, quindi grazie a Marco per essere stato così provvido di informazioni e per aver appunto risposto sia alle mie che alle vostre domande. Grazie a voi per essere venuti e niente, come eventi GDA probabilmente organizzeremo qualcosa per aprile, lo vedrete sui social come sempre e speriamo di vedervi fra 2 mesi. Adesso buona cena, anche se avete già mangiato, buona bevuta, buon tutto.